Il momento di Orlando, libro secondo, canto secondo, ottava 21 Turbato oltre misure il ponte passa, con la vista alta e sotto l'arme chiuso Va sulla Fiso e tiene la spada bassa, come colui che debattaglia d'uso Quell'altro del bastone un colpo l'assa, credendo il come, e primi aver confuso Ma lui, che del scrimire a tutta l'arte, leva un gran salto e gettasi da parte Lui d'un gran colpo tocca quel fellone, ferendo a quel con anima dirato Ma l'arme di colui son tanto buone, che non ha tema di brando arrodato, affilato Durò a gran pezzo quella questione, Ranaldo mai da lui non fu toccato Conoscendo colui che è tanto forte, che gli avrea dato a un sol colpo la morte Esso ferisce di ponte di taglio, ma questo è nulla che ogni colpo è perso E tal ferire a quel nonnoce un aglio Mossa alto crido quell'uomo diverso e via tra il suo bastone a gran sbaraglio Contra Ranaldo e John se l'attraverso e tutto gli fracassa in braccio il scudo Cade Ranaldo per quel colpo crudo A benché in terra fo' caduta pena che salta in piedi e già non si sconforta Ma quel feroce che accotanta lena prende l'imbraccio e verso il lago il porta Ranaldo quanto può ben sedimena, ma nel presente sua virtute è morta Tanto di forza quel crudel avanza che despiccarsi mai non ha possanza Correndo quel superbo al lago viene e come gli altri il volgioso buttare A lui Ranaldo ben stretto si tiene Ne si può da sepponto spiccare, cridò il crudel Così farsi conviene Con esso in braccio giù se lascia andare Coranaldo abbracciato il furioso cadde nel lago Al fondo tenebroso Ne vi crediate che faccia di torno che qui vi non vale arte di notare Perché ciascuno avea tante arme intorno Che avriano fatto mille altri profondare A stolfo, ciò che vedendo ebbe tal scorno Che è come è morto e non sa che si fare Perso Ranaldo e t'affocato il vede Neancor vedendo in tutto bene il crede Presto di smonte passa la ferrata e ripallago corse in continente Una ora ben compita era passata Dentro a quell'acqua non vede niente Orseglie avea l'alma dolorata Dovete lo stimar certanamente Poiché perduto è il suo caro cugino Più che si far non sa quel paladino Passava il ponte ancora quella donzella E tal tocipresso se ne gita Dal troncone sligò la sua sorella Dei suoi panni l'ebbe rivestita A stolfo non attende a tal novella Preso di doglia cruda ed infinita Crida piangendo e batte se la faccia Chiedendo morte a Dio per sola graccia E tanto l'avea vento in gran dolore Che se volea nel lago trabuccare Se non che le due dame con amore L'andarno dolcemente a conformare A confortare che, dician loro Baron d'alto valore Adunque ve volete disperare Non se conosce la virtù intera Se non al tempo che fortuna È fiera, cioè avversa Molti saggi conforti gli sandaro L'una o l'altra con suave dire E tanto seppen ben adoperare Che da quel lago le ferno partire Ma come venne Bayard a montare Credette un'altra volta di morire Dicendo Oh Borronzone Gli è perduto il tuo signore E non gli hai dato aiuto Molte altre cose a quel d'Ester Dicia Qui si parla coi cavalli Piangendo sempre il duca amaramente In mezzo dei due dame Ne va via Bayardo ha sotto il cavaliere valente Sopra di Rabican l'uno venia L'altro dei roldo aveva l'Ester corrente Quel de Presildo tutto desligato E senza briglia Rimase nel prato E camminando in Sina a mezzo il giorno Ad un bel fiume vennero arrivare Dove o dirno suonare un alto corno Ora de Astolfo vi voglio lasciare Perché gli altri baroni Faccio ritorno Che ad Albracà Alla Rocca hanno a guardare E sempre fan battaglia A gran difesa Contra a Marfisa Di furore accesa Torindo era il fuorco la regina E da un messaggio a Sebasti mandato Alla terra di Bursa Che confina Smirne A Scandeloro In ogni lato Per tutta la Turchia Con gran roina Ciascun che può avvenire Ne venga armato Questi conduce il forte Camarano Che di Torindo È suo carnal germano Egli ha giurato Mai non si può artire D'intorno a quella Rocca Al suo vivente Sinché non vede Angelica Perire di fame o fuoco E tutta la sua gente Però si gran brigata Fia venire Per esser fuor Nel campo si potente Che non può sangir Quei di dentro e intorno Che or mille volte Nescon fuora il giorno Perché il fiero antifore E il re Ballano Stan sempre armati Sopra dell'arcione Oberto dal leone Il re Adriano Il re Sacripante E il forte Chiarione Sopra la gente di Marfisa Il piano callano Spesso a grande istruzione La dama essere non puote In ogni loco Che ben fuggian da lei Come dal fuoco A ciò che il fatto Ben vi sia palese Aquilante non vi era Né Grifone Né Brandibarte Il cavalier cortese Questo fu il primo Che lasciò il girone Perché l'amor De Orlando Tanto il prese Nel tempo Che con lui Fu compagnone Che come sua partenza Oditte dire Subitamente Se il pose A seguire E figli De Olivier Il similiante Fernand Corlor La seguente matina Dico Grifone E il fratello Aquilante E tanto Ogni om De duo Forte camina Che al conte Orlando Trapassarno avante Essendo gionti Sopra una marina In mezzo ad un giardin Tutto fiorito Trovarne un bel palagio Su quel lito Una loggia Il palagio Verso il mare Davanti vi passarono I due guerrieri Qui vi donzelle Stavano a danzare Che vi avevano Suon diversi Ministeri Grifone Passando presa Di mandare A duo Che tenian cani Sparavieri Di cui fosse il palagio E lui rispose Questo si chiama Il ponte Delle rose Questo è il mar Del bacù Barcaspio Se non il sapeti Dove il palagio Adesso il bel giardino Era un gran bosco Ben folto di abeti Dove un gigante Che era malandrino Stava nel ponte Che là Giù vedeti Nemmai passava Per questo confino Una donzella O cavalier errante Che lor Non fosse uccisi Dal gigante Ma Poliferno Fu buon cavaliero E da poi Fatto re Per suo valore Uccise Quel gigante Tanto fiero Tagliò poi Tutto il bosco A gran furore Dove fece piantare Questo verziero Per fare A ciascadun Che passi onore Ciò vedrete Essere ver Come io vi dico Al ponte Anco ammutato Il nome antico Che il ponte Periglioso Era chiamato Or dalle rose Al presente si chiama Ed è così provisto Ed ordinato Che ciascun cavaliere Togni dama Qui vi passando Sia molto onorato A ciò che Se oda nel mondo La fama Di quel buon cavaliere Che è sì cortese Che merta lodo In ciascun paese Là non potrete Adunque voi passare Se non giurate Alla vostra Alla vostra leanza Per una notte Qui vi riposare Si chi io Vi invito A prender qui La stanza Prima che indietro Abbiate a ritornare Disse Grifon Questa cortesiosanza Da me Per la mia fe Non si ragguasta Se il mio germano A questo Non contrasta Disse Aquilante Sia quel che ti piace E così Di sbontarno Alla marina Verso il palagio Va Grifone audace Ed Aquilante Da presso l'Icamina Gionti alla logia Non si può andar pace Tant'era quella Adorna e peregrina Dame con gioco E festa Ministeri Vennero incontra A quei duo Cavalieri In continenti Forno disarmati Con frutti E confetti E coppe d'oro Se rinfrescarne Cavalieri pregiati Poi nella danza Entrarno anche con loro Ecco attraverso Dei fiori prati Venne una dama Sopra briglia d'oro Il stupefatto Divenne Grifone Come la dama Vide quel ronzone Similmente Aquilante Fu smarito E l'uno e l'altro La danza abbandona E verso quella dama Senegito E Ciascadundi L'orza e coragiona Dimandando a qual modo E a qual partito Abbia il destriero E che è bella Ed è la persona Che solea cavalcare Quel buon ronzone Lei da ogni cosa Li rende ragione Come colei Che è falsa Oltramisura E origille Naturalmente Ed il favoleggiare Avea il mestiero Dicea che sopra Un ponte alla pianura Avea trovato morto Un cavaliero Con una sopravvesta Di verdura E un arboscello Inserto per cimiero E che un gigante Presso morto Gli era Feso di un colpo Insino alla gorgiera Che già non era Il cavalier ferito Ma pista Schiacciata Ad un gran colpo Avea la testa Quando Aquilante Questo ebbe sentito Ben gli fuggì La voglia di far festa Dicendo Ahimè baron Chi t'ha tradito Che io so ben Che battaglia manifesta Non è gigante Al mondo tanto forte Qual condutto Se avesse a darti Forte Grifon Piacendo Ancor Se lamentava E di grandoglia Tutto si confonde Quanto più la dama Dimandava Più di Orlando La morte Gli risponde La notte oscura Già si avvicinava Il sol di dietro A un monte Se nasconde E due baron Che avea molto dolor Nel palaggio A lo giarno A grande onore La notte Poi nel letto Furpigliati E via condutta Ed una selva oscura Dove forno Un castello imprigionato Al fondo D'un torrion Con gran paura Dove più tempo Sterne incatenati Menando vita Dispiedata e dura Un giorno Il guardian fuori Li mena Legati ambe Le braccia Di catena Seco Legata a mena La donzella Che sopravriglia Adoro era venuta Un capitano Con più gente in sella In quella forma Quei baron Saluta Oggi avete a soffrire La morte fella Se Dio Per sua pietade Non vi aiuta La dama Se cambiò Nel viso forte Come sentì Che condutta Era a morte